Buongiorno a tutti quanti. Oggi seconda puntata con il Blackland Sabre. Vediamo se l'ho un attimino più centrato come rasoio e come tipo di utilizzo. Può essere di sì come di no, vediamo. Dopodiché andiamo a provare come... Allora, tra parentesi, ho riprovato il vegetale della Dayton, ok? Mi dispiace, ma non mi ci sono trovato. Cioè, è veramente eccessivamente grasso che ti crea uno strato molto superficiale di grasso. Ti dà una certa protezione, non è che sia brutto come sapone, funziona, però ti dà uno strato estremamente grasso superficialmente la pelle e il sapone non riesce ad andare veramente in profondità. E quindi sì, c'è la scorrevolezza, sì, la protezione abbastanza, ma però nel complesso non è il tipo di sapone che mi piace. Proprio. Non lo trovo bilanciato, veramente troppo esagerato. Vediamo il taglio ovato. Già si presenta con una pasta più morbida. Adesso l'ho messo sulla ciotolina un dito, in ammollo con l'acqua calda, vediamo come lavora. Pennello, ogni tanto me lo devo riprendere in mano perché è uno dei pennelli più belli che ho in tasso, che è di quella monetina, vedete, di Andrea Amistani, eccolo qua, con il ciuffo Oumo Cuban VT. Bene, andiamo di furbetto. Dopo ho provato a fare anche una cosa, sono curioso di vedere. Ho mischiato un po' di furbo e un po' di noai. E ho fatto furbo noai insieme. Voglio vedere come va. E dopo nel periodo estivo Barber Mind su Bottega della Barba, top assoluto ragazzi. Top assoluto. Io proprio riempio la ciotolina di acqua calda, così si scioglie abbastanza bene il sapone, dopo il resto viene su col pennello, così non è che serva. Nel caso che lo vedo ancora tanto tirato, metto altre 2-3 gocce. Preferisco non usare mai troppa acqua subito, me la doso dopo in viso. È molto colloso sempre, sembra proprio una colla quasi. Cioè è vero che hanno capito tutti ormai che i grassi rende il sapone protettivo, scorrevole, tutto quello che vuoi, ti lascia anche una pelle più morbida, idratata, ma io sono dell'idea che, come su ogni cosa, cioè il buono è l'aceto, il sale e l'olio in insalata, ma non è che ne puoi mettere un litro di aceto di acqua che dopo il troppo storpia. Questo è il mio punto di vista, quindi anche i grassi ci sta che ce ne siano, ma però preferisco quando le cose sono bilanciate bene. Quando ci sono degli eccessi. E ora, profumazione, vi dico la verità, questa non è male. Sempre abbastanza leggera, però è bella elegantina. Metto un po' di sapone perché mi sa che non mi basta per tutta la rasatura. E ora lo metto già in ammollo con l'acqua calda. È elegante, piacevole, sono quelle profumazioni che le usate tutto senza che vi stanchino mai, ecco, da spiegarsi. Sicuramente dedicato, penso io, a qualche profumo famoso perché mi dà proprio quell'impressione lì. Però un po' più presente che sul vegetale.
Ecco, già qua mi sembra un montaggio differente del vegetale. Mi sembra l'impressione che sia migliore come profondità. Sì, nonostante sto usando un tasso che fa sempre leggermente effetto togli e metti, però vedo già una bella differenza dal vegetale, quindi secondo me il taglio ovato qua ho idea che mi darà molte più soddisfazioni. E vedo tanti marchi che fanno vegetale e taglio ovato come niente fosse, ma secondo me bisogna sempre andare a cauti, cioè quando si fa una cosa non è che perché uno fa saponi e ora fa taglio ovato, fa vegetale, è tutto uguale. No, no, questo qua si vede già una gran marcia in più. E non fa quell'effetto quasi trasparente, qua va più in profondità. No, no, questo mi piace già di più. Questo mi piace già di più. Vediamo se ci ho capito qualcosa. E se no lo userò un'altra volta ancora, fino a che non lo capisco. Va trovato l'angolo perché sembra un angolo obbligato, ma in realtà non è così. Dovete trovare l'attacco giusto della lama. E si sente perché la lama è enorme. Bella roba. Sapone assolutamente migliore per me, molto più bilanciato, molto più giusto da usare in viso. Anche perché ho riprovato il sapone con anche con un sintetico, proprio per capire se ero io che andavo o non andavo. Poi sono gusti, c'è chi piace usare saponi estremamente collosi, cioè collosi, grassi, però secondo me anche il grasso va, ti arrivi in un punto dove vai in over proprio, cioè vai oltre. In quel momento là praticamente ti fa una patina quasi gelatinosa, oliosa, grassa in superficie, ma vedi proprio che il sapone non va giù. Non riesci quasi neanche a fare proprio l'emulsione. Questo vedete proprio tutta un'altra roba. Anche in seconda passata, quello che è, proprio vedete che comunque ha una buona coprenza. Non è, per carità, un declaration, non è un super sapone, però per i suoi 15 euro è un buonissimo taglio ovato. Questo intendo, ecco.
proprio lo sento in protezione, in emolienza, lo sento in tutto, è un buon sapone per il suo costo. Ecco, costasse magari 22-25 euro, ecco, magari direi anche passare oltre. Comunque, siccome a livello europeo abbiamo il miglior tagliovato, che batte anche tantissimi americani, che si tratta di Westman, perché non fare un bel set del gruppo Passione Rasatura con Westman? Ci stiamo lavorando. Ci stiamo lavorando. Faremo qualcosa di eccezionale. E adesso che ho capito il rasoio, tutta un'altra rasatura. E comunque anche il sapone è tutta un'altra marcia. La meta dolce sempre, però un po' meno, leggermente meno scorbutica. Però taglia già anche un filino meno, non tanto, è ancora ottima, perfetta, però un filino in meno sento. Oh, è un filo più grosso, ma sempre un filo, Quindi barbe dure, ricrescite strane che la mette in difficoltà. Oh, c'è chi si fa anche 10 barbe, C'è chi si è fatto anche 100 barbe con una nacet. C'è chi può, chi non può, ci sono pelli che possono permettere tutto, che li usi in aproraso, un sapone da 50 euro è uguale, gli metti un'esposizione di lametta così. Non è solo l'arte di chi si rade, ragazzi, bisogna essere obiettivi, perché un po' di mano in 5 anni, 4-5 anni quello che me la sarò fatta, no? Cioè nel senso, non è che uno è un artista perché riesce a usare tutto, ci sono delle pelli, ragazzi, che permettono cose incredibili. Io se uso una ProRaso è comunque un signor sapone per il suo prezzo, è un sapone un po', è un rasoio un pochettino più là, mano non mano, non ci scappi da lì. Quindi, cioè, se sono arrivato e trovate il video, basta che andate sulla playlist su video simpatici, se sono arrivato a farmi una rasatura in BBS assoluto con R41 contropelo e tutto senza sapone, solo con acqua calda e con sapone di Marsiglia, io non sto dicendo che è un vanto che mi devo vantare per le cavolate che ho fatto, cioè nel senso, però se sono arrivato a farlo senza un red point, senza problemi né niente, vuol dire che un filo di mano penso che ce l'avrò anche, no? Quindi se dico che con certi saponi, certi rasoi, in certi modi, arrivare alla BBS così mi stressa la pelle, mi dà dei problemi, vuol dire che ragazzi c'è anche qualcosa che va al di là della mano. Dopo, sia chiaro, se mi rendo conto che la pelle è lì, non vado a fare il contropelo, non vado a insistere di qua, non porto al limite la rasatura, ragazzi, si può usare tutto, ci si può divertire con tutto ed è bello
per chi si accontenta, godersi la rasatura con tutto in tranquillità. Io ho dei problemi nella pelle, mi piace portare al limite la rasatura, quindi la mia selezione personale diventa sempre più stretta, diventa più risicata, trovo più difetti, ma non è che di per sé un sapone ha dei difetti. Con tutti i saponi si può fare la barba, basta adeguarsi. Però a me piace portare al limite le cose, quindi tu non puoi, cioè, uno che prende la Ferrari e va a prendere il pane, discorso che ho già fatto, non può dirmi che mostra Ferrari, che tenuta che ha, cioè la tenuta e tutto la trovi quando porti al limite la macchina, vai in pista, fai tempo da record al Mugello, allora lì mi dici sì, lì vedi i particolari, vedi la sospensione, vedi la taratura delle cose, lì vedi i particolari. Se uno va al Mugello, si fa il suo giretto, ci mette 10 minuti a fare il giro della pista, è difficile che ti venga a dire che manca più di questo, manca l'altro, a confronto delle Lamborghini manca qui, manca là. È una cosa secondo me fisiologica, però come dico non è un obbligo arrivare a portare la rasatura tradizionale come la sto portando io, ma per me è un gusto, fa parte della mia passione, quindi non è neanche un modo per farmi vedere che sono chissà che cosa, anzi, cioè, è proprio la mia passione, io me la godo così, quindi chi mi vede deve sapere e mettere in preventivo il perché faccio queste cose. Una volta che hai capito il perché, capisci anche come mai la mia selezione, i miei giudizi a volte sono un po' più magari stretti, un po' più critici di altri, non per altro, perché i miei bisogni in rasatura sono molto più risicati. Comunque sapone buono, buono veramente, cioè ragazzi questo qua per 15 euro, 15 dollari, che ormai è uguale. A confronto del vegetale questo qua è proprio per me le due spanne sopra, cioè il vegetale purtroppo secondo me si è voluto caricarlo troppo ed è come sciogliere un pagnetto di burro in faccia. Lo sapete, no? Quando voi prendete un pezzetto di burro che è bianco e lo sciogliete nelle mani, vedete una patina trasparente. Ecco, vi fa quell'effetto lì di burro trasparente in viso. Quella roba lì non può essere saponificata, quindi tu hai del grasso in viso che ti fa uno strato che tiene addirittura separato il sapone dalla faccia. E a me sta cosa non piace, ti dà sempre una sorta di scorrevolezza e protezione. Non è che non funzioni, ma secondo me non funziona come dovrebbe funzionare un sapone. Allora a questo punto veramente passi sulla mano del burro della cucina, te lo passi in viso e la barba te la fai lo stesso. Un sapone deve essere un sapone, per come la vedo io, dopo, per carità. Ed è per questo che il sapone che ho fatto con il primo set Taiko che ho fatto, che era molto più carico di burri, era difficile da montare, ma proprio perché i burri erano saponificati, non erano messi in eccedenza ce n'erano di più, ma non erano in eccedenza che ti facevano sto strato, quindi erano saponificati, ma per farli lavorare, attivarli, tutto ci voleva una mano in più. Questo era un po' il concetto. Però ragazzi, basta vedere dopo le prestazioni che aveva il sapone, quando lo si è capito. Mi dispiace che qualcuno che magari non aveva abbastanza esperienza. Io ho seguito la cosa dall'inizio, quindi mi ci sono abituato, me lo sono cucito
su di me. Chi non aveva mai tanta esperienza, all'inizio capisco che possa aver avuto delle difficoltà. Uno addirittura l'ho venduto perché non si trovava, poi dopo però ne ha comprati 4 set per lui e anche per i suoi figli. Cioè, le cose, certe cose vanno capite e apprezzate, bisogna avere anche un attimino di background per capirle. Oh ragazzi, anche un buon posto rasatura, cioè il vegetale, mi dispiace dirlo, mi ha proprio deluso. Questo qua, tagliovato, un bel saponcino ragazzi, cioè, questo mi è piaciuto proprio una gran differenza qua tra il vegetale e il tagliovato. Sugli HSSC, ad esempio, canadesi, ho trovato quasi meglio il vegetale che il tagliovato. In questo caso il tagliovato qua per me c'ha veramente una marcia in più. Rasoio ottimo, cioè adesso che l'ho capito, ho capito come vuole essere usato e tutto, ragazzi, gran risultato. BBS assoluto, molto molto soddisfatto della rasatura, mi è piaciuto, rasoio che non comprerei mai, ma proprio per cosa mia, ma rasoio che mi è piaciuto molto. E visto che De Martinis si è divertito perché ho fatto 400 spruzzi di Cuba e oggi ne facciamo 405. Minuscolo red point, ma roba minuscola. Ah, ecco, vedete, ho un minuscolo brufolettino, ma roba assolutamente. Ah. Bene, ragazzi, super super risultato. Gran bella cosa. Dai, ragazzi, vi saluto. Io ho portato la mia anche oggi. E ecco. Ho tolto quella parte del video con Enzo iniziale perché mi dispiace dover arrivare a tanto, però avendo parlato con la persona abbiamo trovato un accordo perché uno alla lunga, ve l'ho già detto, si stufa perché non può uno sopportare all'infinito le angherie e abbiamo trovato un accordo che lui fa la sua vita, la sua passione, come è giusto che sia, come io faccio la mia. Io non nomino lui, lui non nomina me e viviamo in pace e magari un giorno ci ritroveremo anche come amici perché io non ho rancore, non ho odio contro nessuno, però amo essere rispettato come io rispetto gli altri, voglio che gli altri rispettino me e che non usino i miei video, quello che dico, come lo dico, come modo per screditarmi, per farsi belli loro. Se dovete fare delle recensioni, se dovete dire la vostra, ditela senza avere il bisogno di sottolineare quello che dico e faccio io. Perché capite che è da persone piccole, ragazzi, è da persone piccole. Dopo cosa succede? Che magari anche a me mi viene un fegato così, faccio dei video, mi sfogo anch'io e voi vi stufate, ma lo capisco, però mettetevi anche nei miei panni che a un certo punto le angherie che vanno avanti da tempo uno si stufa. Quindi io dico, fatevi la vostra passione, godetevi la vostra vita. Io non cito, vedete, non cito nessuno, non rompo le scatole a nessuno. Se ognuno fa così è una cosa migliore, se dopo si riesce anche ad parlarsi, a volersi bene, a trovare un punto di incontro, meglio ancora, perché la cosa più bella per tutti sarebbe stare insieme, collaborare e volersi bene, però bisogna essere sinceri e dire le cose come stanno, senza aver paura e anche rispettare il parere contrario che può avere un'altra persona, perché ragazzi, quando si fa tutto gne gne gne, tutto bello, tutto buono, tutto meraviglioso, allora si va tutti d'accordo. Quando si trova qualche critica su un prodotto, su un qualcosa, allora partono le guerre. Ma ragazzi miei, bisogna anche essere maturi e pensare che questo è un mio parere personale, che non per forza dietro ci devono essere delle malizie. E quindi se io dico che questo rasoio per me è così colà, non è perché ce l'ho con Blackland e odio questo e che l'altro e preferisco uno al posto dell'altro.
È un mio parere, provo per il mio viso, per la mia rasatura, per la mia esperienza, per quello che sono io, per me è così. Per tutti gli altri 99 è diverso. Ma va benissimo, io rispetto quello che dite voi rispettate quello che dico me. Stop, quello che dico io. Finito il discorso. So che non dovrebbe neanche essere di bisogno dirlo, ma purtroppo bisogna farlo. Bene, ragazzi, vi saluto e vi auguro al prossimo. Sono bruciato e ci vediamo al prossimo video. Bye bye, iscrivetevi.